Amici di QDP News, siamo qui a Pieve di Soligo in piazza Vittorio Emanuele, proprio sotto la nostra redazione, in compagnia di Andrea Vendrame. Ciao Andrea e benvenuto e grazie per aver accettato il nostro invito. Andrea Vendrame, neoprofessionista in forze all'Androni Giocattoli Sidermec Bottecchia di Gianni Savio, quest'anno alla prima stagione tra i professionisti. Chiediamo subito come è andata questa stagione, come sta andando, siamo verso la fine dell'estate, quindi buona parte della stagione è già stata messa in archivio. Come è stata, come ti sei trovato tra i professionisti? Beh, intanto mezza stagione e passa è già andata e tirando le somme è già andata molto bene. Ho già ottenuto una vittoria al Tour de Bretagne e molti piazzamenti, quindi sta andando molto bene e speriamo per i finali di stagione di ottenerne ancora molti. Un po' difficile ambientarsi, però con l'aiuto del mio preparatore Fresin tutto è diventato più facile, quindi meglio così. Dopo 2 anni splendidi alla Zalf tra i dilettanti, nel 2015 la vittoria al Giro del Belvedere, nel 2016 dopo l'incidente che ti aveva coinvolto, il grande riscatto all'Europeo, l'approdo appunto ai professionisti, ma comunque un legame con la famiglia Zalf, con la famiglia Lucchetta che è rimasto anche oggi. Ma con il presidente Gaspare e Gidio Fior sono rimasto in buoni rapporti, ci sentiamo spesso anche col mio ex direttore sportivo e il mio preparatore appunto Faresin, che era il mio direttore l'anno scorso e 2 anni fa, quindi diciamo che sono rimasto dentro nella famiglia della Zalf. Mi hanno adottato questi 2 anni e mi hanno portato a diversi successi e spero pertanto di averne regalati tanti a loro e regalarne ancora. Oggi sei professionista, hai seguito questa strada sulle orme di un grande campione che è del tuo stesso paese, diciamo lui adottivo perché sarebbe friulano come origine, stiamo parlando di Santa Lucia di Piave e stiamo parlando di Franco Pellizzotti. Sì, Franco è un esemplare di persona, io l'ho seguito fin da piccolo e mi fa un'emozione parlarci, uscirne assieme perché mi ha adottato ciclisticamente, diciamo. E mi ricordo un aneddoto dell'anno scorso che ha scritto un post bellissimo su Facebook che dopo la corsa dei Sabatini dove ho fatto quarto con la nazionale ha detto che si ricordava quando ero piccolo e via dicendo, insomma. Quindi insomma un legame forte anche con Franco Pellizzotti. La tua stagione, dicevamo, più che positiva, vittoria al Tour di Bretagna, l'ultima tappa se non sbaglio del Tour di Bretagna e tanti piazzamenti, anche una convocazione con la nazionale del CT Davide Cassani a luglio al Giro d'Austria, un'esperienza in cui hai diciamo un po' fatto parte della compagine che probabilmente accompagnerà Elia Viviani al Mondiale di Bergen. Ma sì, ho fatto parte di questa spedizione in Austria, ho ottenuto un piccolo piazzamento, poi sono rimasto lì in secondo in classifica generale fino alle ultime tappe, poi purtroppo la mia condizione stava andando calando, quindi ho raccolto quello che poteva, ma il possibile per raccogliere, insomma. E niente, ci siamo divertiti, abbiamo creato un bel gruppo e speriamo che per il mondiale gli serva, insomma. Adesso la tua stagione è un attimo in pausa, non dagli allenamenti ma dalle gare. Quando riprendi e con cosa riprendi? Ma riprendo adesso con Agostoni, Bernocchi, tutto il calendario italiano fino a Lombardia. Poi ci sarà quel mese di pausa che lo chiamiamo ferie e poi si riprenderà con la preparazione invernale e via dicendo. Un'altra stagione con l'Androni Sidermec e poi c'è qualche indiscrezione sul tuo futuro? Ma questo bisognerebbe chiedere al procuratore. Io ho firmato 2 anni e rispettiamo i contratti intanto. Questa è un po' la tua programmazione. Un'ultima domanda, qual è il sogno ciclistico di Andrea Vendrame? Qual è la corsa che sogni di notte e che insomma l'hai messa nel cassetto? Ma la corsa che ho messo nel cassetto è l'Amstel Gold Race e speriamo bene un giorno di arrivare lì, insomma. Poi non si sa mai, magari cambio caratteristiche fisicamente, magari non è più adatta alle mie caratteristiche, però per ora restiamo con l'Amstel Gold Race. E allora con questo augurio noi facciamo un grande in bocca al lupo ad Andrea Vendrame. Ci fai un saluto finale ai lettori di QDP News? Grazie a tutti di averci ascoltato e a presto.